Allora, ti riprende la stagione a 360 gradi Oh, l'acchero Viva Oh, pulito a modo eh Mi raccomando, a lustro Sì, e sono ora a pulire, dammi il tempo, giù Quando torno, a lustro, deve essere tutto a lustro, mi raccomando eh Non ti preoccupare, quando tu torni ti fa il lustro Capito bene? Eh, cosa, senti, noi andiamo a mangiare, ci si vede dopo Andate via? Che ti ha capito? A lustro Un attimo, un secondo A lustro, mi raccomando eh Siamo a mangiare una bella stagione Va bene E si vede dopo No, ti sto a spazzare, io ti sto a spazzare Eh, bello, quell'intento Guarda, la nuova Polo, 102, a pistola Ti ci metto, ti ci metto, ti do gli ammortizzatori Ti fa un finanziamentino Ti do, ti ci metto quattro gomme, lo stereo Io saprei vendere, nonostante di vendere Eppure ho, quasi-casi Ma da lì ci fa un pensiero Bella, bella, bella You say you're can't Chi dice non tu puoi? Bella eh? O te che ci fai? Ho aperto questo salone di automobili Ti garba eh? Bello eh? Complimenti, complimenti You say you're can't No, no No, se Mabelini si dice You say you can't You say you can't? Perché non puoi? Perché non puoi? Bella No, ci faceva un pensiero, un fatti Bella eh? Te tu casca a facciano Ti fa un prezzaccio, per un amico Ma c'è anche a prato la Volkswagen? Sì, ma ora c'è anche a Pistoia Ricordatelo bene Dove c'è la Volkswagen? A Pistoia? A Pistoia Ma perché non tu la provi? Ma, ma che si vuole? You say won't you gonna I don't know Perché no, come dice la Volkswagen No, perché non si vuole Perché non si vuole? Certo che si vuole Andiamo Ma visto che roba eh? Oh, sono convinto, quasi quasi la piglio Ma di certo, io ci penserai due volte Ma la posso pigliare qui a Pistoia? Sì, qui a Pistoia E cento volte te lo dico Ora la Volkswagen è aperta anche a Pistoia Anche a Pistoia Non solo a prato Ma me la danno a Pistoia? Sì, a Pistoia Oh, ma tu sei duro eh Tu, uomo delle pulizie Chi ti ha detto che lo potevi prendere? Allora tu fa le pulizie, via Fa le pulizie? Sono diciamo un ragazzo di bottega Arrangio Ma poi scusami eh You say your... I don't know You can't Ma lo vedi che non lo sa nemmen dire Who says you can't? A parte che ve l'ho quasi Anzi, ve l'ho venduta fra l'altro Io No, aspetta venduta Io e ci facevo un pensiero Eh, intanto ci fa un pensiero Ma E allora, ha visto? Ha sentito? Oh, andiamo a fare un preventivo Senti, io ti tratto bene Ti ci metto sei giorni E ci può mettere lo stesso Anche sei giorni Ti metto ogni cosa Andiamo a se va a sentire Birindelle con Volkswagen Vi aspetta anche a Pistoia Per provare un avapolo Contattateci per fissare il vostro test drive Provare per credere!